Poesia, musica e cultura, tutto dedicato al mare, sono questi gli ingredienti più salienti di un'estate al Museo e al Mare al Lido di Venezia. Il museo è quello del comandante Ferruccio Falconi, 98 anni, in via Biagio Zuliana, al Lido di Venezia. Durante l'estate sono potenziate le attività e le giornate di apertura. Presente all'happening dedicato alla poesia il direttore marittimo del Veneto, contrammiraglio Filippo Marini. Parlando di mare, parlando di poesia, la Guardia Costiera non poteva che essere presente. Abbiamo sentito tante cose belle in un contesto bellissimo, questo del museo, con tanti ricordi legati al mare. Il mare, un elemento naturale che dobbiamo proteggere con tanta attenzione. E qui in questo museo la figura del capitano Falconi domina con tutta quella che è la sua esperienza di mare che condivide ogni giorno con tante persone. Una trentina i poeti che hanno partecipato a questa giornata. Il museo rimarrà aperto tutta l'estate. Le visite sono sempre gratuite. Anima e cuore di questa iniziativa, ma anche mente, il capitano Ferruccio Falconi, che dice: È un'invenzione, è una novità, perché questo è un museo attivo, cioè dove i reperti si toccano, si fanno anche funzionare. Da nessun'altra parte del mondo esistono. Io ho navigato tanto, ne ho visti tanti musei, bellissimi, hanno dei reperti, ma nessuno, per esempio, ha una statua della giustizia veneziana così grande e così bella come la nostra, nessuno ha dei motori che funzionano, nessuno ha un sommergibile vero che scende fino a 600 metri di profondità.